Rose, devi diventare mia moglie. Devi solo venire in Messico con me questo weekend. Ce ne torniamo a casa in un camper. Dentro qui c'è un pochino di erba. Ma avete anche un bambino? No, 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 no. Dammi il bambino. Per favore, non voglio che tu debba... Dammi il bambino. Dammi il bambino. Dammi il bambino. Dio Dio! Dividerete il campeggio con i Fitzgerald? Che cos'è? Un razzo? Quelle sono palle. È un enorme... È uno skateboard. Uno skateboard. Rosso e nero. Come ti spaccio la famiglia. Dal 12 settembre al cinema. Che cos'è? Ciao.